In questo periodo così difficile e particolare, in cui ci siamo sentiti, nostro malgrado, esclusi dal mondo, una poesia come Ulisse di Lord Alfred Tennyson è un'incitazione alla speranza. Come Ulisse, anche noi non vorremmo sentirci inutili, inattivi e neghittosi, ma vorremmo bere la vita sino alla feccia. Abbiamo tanta voglia di rivivere le emozioni passate, le gioie e i dolori. Siamo quelli che siamo, infatti, solo grazie ai nostri viaggi e alle nostre esperienze. È brutto restare ora inermi e non splendere più. Ed anche nell'ultimo momento della nostra vita, quello tolto all'eterno silenzio della morte, non dobbiamo ritirarci, perché abbiamo un'anima ed ella brama di seguire la conoscenza. Come ci esorta a fare Tennyson, dobbiamo resistere, duri sempre in lottare e cercare e trovare e non cedere mai. O come direbbe lui, but strong in will, to strive, to seek, to find, and not to yield. Reneghittoso, alla vampa del mio focolare tranquillo star, con antica consorte, tra sterili rocce non giova. E misurare e pesare le leggi ineguali a selvaggia gente che ammucchia, che dorme, che mangia e che non mi conosce. Starmi non posso dall'errar mio, vuo bere la vita sino alla feccia. Per tutto il mio tempo molto gioito, molto sofferto, e con quelli che in cuor mi amarono e solo, tanto sull'arida terra che quando tra rapidi nembi, liedi piovorne travagliano il mare, velato di brume. Nome acquistai, che sempre errando con avido cuore, molte città vidi io, molti uomini, e seppi la mente loro e la mia non il meno, ond'ero nel cuore di tutti. E di lontane battaglie coi pari io bevi la gioia, là nel pianoro sonoro di Troia, battuta dal vento. Ciò che incontrai nella mia strada ora ne sono una parte, pur ciò che io vidi è l'arcata che s'apre sul nuovo. Sempre ne fuggono i margini via, man mano che inoltro. Stupida cosa il fermarsi, il conoscersi un fine, il restare sotto la ruggine opachi e splendere più nell'attrito. Come se il vivere sia quest'alito. Vita su vita poco sarebbe, e da me d'una ora un attimo resta. Pure è un attimo tolto all'eterno silenzio, ed ancora porta con sé nuove opere, e indegna sarebbe per qualche 2 o 3 anni riporre me stesso, con l'anima esperta, carde e desia di seguir conoscenza, la stella che cade oltre il confine del cielo, di là dell'umano pensiero. Ecco mio figlio, Telemaco mio, qui ed isole e scettro lascio, che molto io amo, che sa quest'opera accorto compiere, ma a suo fare una gente selvatica, adagio, dolce, e così via via sottometterla all'utile e al bene. Irreprensibile egli è, ben nel mezzo ai doveri, pio, che non mai mancherà nelle tenere usanze e nel dare il convenevole culto agli dèi della nostra famiglia quando non sia qui io. Il suo compito e compie, io il mio. Eccolo il porto, laggiù. Nel vascello si gonfia la vena. Ampio nell'oscurità si rammarica il mare. Compagni, cuori che avete con me tollerato, penato, pensato, voi che accoglieste ogni ora, con gaio ed eguale saluto, tanto la folgore quanto il sereno, che liberi cuori, liberi fronti opponeste. Oh, noi siamo vecchi compagni, pur la vecchiezza, anch'ella il pregio, ha il compito. Tutto chiude la morte. Ma può qualche opera compiersi prima d'uomini degna che già combatterono a prova coi numi. Già da Toguri sui picchi le luci balenano. Il lungo giorno dilegua, la luna insensibile monta, l'abisso geme e sussurra all'intorno le 1000 sue voci. Venite! Tardi non è per coloro che cercano un mondo novello. Uomini al largo e sedendovi in ordine, i solchi sonori vi percotete. Ho fermo nel cuore passare il tramonto,
ed il lavacro degli astri di là, finché abbia la morte. Forse è destino che i gorghi del mare ci affondino. Forse nostro destino è toccar quelle isole della fortuna, dove vedremo la noi genoto, magnanimo Achille. Molto perdemmo, ma molto ci resta. Noi siamo la forza più che nei giorni lontani muoveva la terra ed il cielo. Noi sei quello che sei, una tempra d'eroici cuori, sempre la stessa, affraliti dal tempo e dal fato, ma duri sempre in lottare e cercare e trovare, né cedere mai. But strong in will, to strive, to seek, to find, and not to yield.